Vorrei sognare ancora di maschera e felicità Il carnevale è proprio qua, solo vorrei che non finisse mai Associazione Zizzania, regina di cuori Per tutta la passione all'energia Il numero è FG Il numero è FG E questo è il carnevale di tutti i tuoi Il numero è FG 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 Secondo classificato di Monti Viventi Un saluto da tutti ed è questa la vera emozione del carnevale di Fudinano Terzo classificato, la città delle donne del gruppo Loperfido Grazie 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 Secondo classificato Happy Feet della scuola onnicomprensiva De Gasperi Putiniano Grazie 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 a tutti. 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 a tutti. a tutti i ragazzi che hanno collaborare per la realizzazione. di questo caro. allegorico. Grazie a tutti. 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 Arrapata. Brucerai con tutti i tuoi peccati. Ultima candela che stiamo arrapando. Oh! Arrapato, o marido mio! Povera per lì, stiamo lasciando la proprietà. Grazie a tutti.